Oggi è super lavoro per i vigili del fuoco in tutto il Veneto a causa del maltempo che da ieri pomeriggio ha interessato la regione. Sul Fadalto la statale Alemagna ancora bloccata per la doppia frana, quasi 300 le chiamate, 10 ancora da evadere. Carabinieri e Guardia di Finanza di Bassano, un vero e proprio tesoro ad un 48enne rom pluripregiudicato. Ufficialmente povero, aveva beni per quasi 1 milione di euro. Violenza di gruppo su un giocatore dopo una partita di football americano. La procura chiede la condanna per 4 giocatori e 2 allenatori di una squadra di Mestre. Il rito di iniziazione a sfondo sessuale. Il nullatenente Zonin fa shopping in via Monte Napoleone. Sui social per quegli scatti dell'ex presidente Sereno si scatenano gli insulti peggiori. 5 milioni sottratti dai conti correnti dei clienti usati spesso per giocare alle scommesse. Sequestro di 2 milioni di beni per il consulente finanziario di un importante istituto di credito di San Giovanni Lupatoto. L'attacco hacker globale di provenienza russo miete vittime anche in Veneto. Nel mirino aziende come la Maschio Gaspardo, la Soprintendenza ai beni culturali di Venezia. Nessuno spacciatore finisce in galera, bisognerebbe liberalizzare le droghe leggere, i nostri sforzi sono inutili. Le parole del comandante della polizia locale di Jesolo su Facebook. Migliaia di veneziani manifesteranno domenica alle 10:30 in campo dell'Arsenale a Venezia, nuova battaglia contro lo spopolamento della laguna. Buongiorno, ben ritrovati in diretta con l'informazione di Antena 3, la nostra prima edizione, dunque uno sguardo su tutte le ultime notizie che riguardano la nostra regione. Cominciamo ovviamente dalla violenta ondata di maltempo che ha colpito il Veneto nel pomeriggio e la serata di ieri. Quasi 300, lo dicevamo, le chiamate ai vigili del fuoco, sono ancora al lavoro in questi minuti. I punti critici tanti, in particolar modo quella frana sul Fadalto che è rovinata sulla strada Alemagna interrompendola, e poi la grande paura per quella che è stata una vera tromba d'aria a Santabona a Treviso. Qua non può passare perché è chiuso. Io non posso qua passare nessuno di qua perché è chiuso. Due frane e il blocco con il Fadalto isolato. L'immagine simbolo dell'ultima ondata di maltempo nella Marca e nel Veneto sta nella terra crollata sulla statale 51 Alemagna in 2 punti. Ore di lavoro per Vigili del Fuoco e ANAS con la chiusura non solo della strada nei 2 sensi, ma anche a scopo precauzionale della tratta ferroviaria Vittorio Veneto-Calalzo. In queste ore si provvede alla stabilizzazione dei corpi franati e successivamente alla rimozione di tutti i detriti presenti sulla sede stradale per consentire il ripristino della circolazione e anche la riapertura dei binari bloccati dalle 15 di ieri. Disagi pesanti per il traffico e anche per chi vive in zona e qualche momento di comprensibile tensione. Noi che siamo da Basso Fadalto, c'è un cartello che dice da Fadalto a Basso Fadalto? Andare fuori dalla parte opposta. Dove c'è? Da Basso Fadalto, dove dall'altra parte. Dove c'è il cartello? Dove c'è? Deve parlare con il comune perché non è strada nostra, è strada comunale. La montagna si è piegata sotto l'incessante battere del nubifragio, ma la frana del Fadalto è stata solo la punta dell'iceberg di interventi per la nottata di superlavoro conclusa all'alba. Quasi 200 interventi in tutto il Veneto, 85 dei quali nella Marca, con 60 pompieri e 14 mezzi in azione. Da Vittorio Veneto a Castelfranco, da Montebelluna a Treviso, fino a Conegliano, Miane, Oderzo. Il vento ha scoperchiato tetti e sradicato alberi caduti sulle carreggiate. La pioggia ha allagato scantinati a strade. Allagamenti anche nel Padovano e nel Bassanese. Nel Veneziano la paura per le barche rovesciate e quasi un centinaio di chiamate per gli alberi e rami in strada. E poi ancora la grandine che ha mitragliato nuovamente le colline del Prosecco e le coltivazioni. Oggi il lavoro dei Vigili del Fuoco continua per ripristinare la normalità, mentre si ricomincia una estenuante conta dei danni. Ora l'operazione congiunta di Carabinieri e Guardia di Finanza di Bassano che hanno sequestrato un tesoro al re dei Rom. Un patrimonio del valore di oltre 600.000 euro in immobili dislocati tra le province di Como, Varese e Bergamo, oltre a gioielli preziosi e disponibilità finanziarie. È la confisca eseguita questa mattina dalle compagnie Carabinieri e Guardia di Finanza di Bassano a carico di Toni Udorovic, 48 anni, di origini rom, domiciliato in provincia di Como. Alle spalle l'uomo ha numerosissimi precedenti penali, reati soprattutto contro il patrimonio, furti, rapine, porto d'armi e di attrezzi atti allo scasso, tentata
suspetta spendita di denaro falso o truffa, che nella maggior parte dei casi sono già stati tramutati in condanne definitive. L'uomo è finito sotto la lente dei militari che durante le indagini relativi alla sua attività criminosa hanno riscontrato una netta sproporzione tra i bassissimi redditi dichiarati e il tenore di vita della famiglia Udorovic. Oggi dunque la confisca di 8 unità immobiliari, 4 appartamenti, un villino e 3 auto rimesse, preziosi e denaro a completamento di un sequestro di beni iniziato già nel novembre del 2016. Una sorta di rito di iniziazione per il novizio che giocava in questa squadra di football americano, ma per la procura l'accusa è pesantissima: violenza sessuale. 4 anni e 4 mesi a testa per i 4 giocatori che parteciparono attivamente alle violenze, 3 anni e 8 mesi a testa per i 2 allenatori coinvolti come spettatori al rito di iniziazione a sfondo sessuale cui venne sottoposto un giocatore nel viaggio di ritorno da una vittoriosa trasferta a Trieste. Sono queste le richieste della PM Lucia D'Alessandro al termine della requisitoria del processo che vede alla sbarra mezza squadra di football americano, la Highlander di Mestre. I fatti risalgono alla stagione 2010-2011. La vittima, che all'epoca aveva 20 anni, al suo arrivo a Mestre andò al pronto soccorso per farsi medicare e refertare le ferite subite durante le violenze, dalla mungitura dei genitali a una corsa umiliante senza vestiti lungo il corridoio del pullman, mentre i compagni lo picchiavano con le mazze da football in plastica. Da quel giorno il giovane ha sofferto di un disturbo post-traumatico da stress con reazione depressiva. La trasmissione degli atti in procura è stata chiesta anche per altri 5 giocatori e per 3 testimoni, tra i quali la giovane fidanzata di un componente della squadra, per falsa testimonianza. I difensori degli imputati nelle arringhe hanno respinto l'accusa di violenza sessuale, sostenendo che quei riti altro non erano che una goliardata. Si torna in aula il 27 settembre per le conclusioni. Per il 4 ottobre è attesa la sentenza. È di 5 feriti invece il bilancio dell'incidente ieri sera. Sono trasportati negli ospedali di Treviso e Oderzo, vedete le immagini relative allo schianto. L'incidente è avvenuto alle 22:30 di ieri sera a Negrisia di Ponte di Piave, lungo via San Romano, in prossimità dell'azienda Polyglass. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco di Treviso, le ambulanze del SUAM 118, il traffico è rimasto a lungo bloccato. Fortunatamente nessuno dei coinvolti rischia la vita, un 13enne è stato portato al Cafoncello, un coetaneo e un 42enne si trovano ricoverati presso l'ospedale di Oderzo. Ora ci spostiamo a Vicenza, dovremo essere già collegati con Gabriella Basso perché sono in arrivo altri profughi. Gabriella. Buongiorno a te telespettatori di Antenna 3, come dicevate voi è allarme migranti anche nel Vicentino. Negli ultimi 15 giorni infatti i profughi arrivati nel territorio è salito a più 100 unità, passando dalle 2.500 di metà mese a 2.600 di oggi. Nelle prossime ore però è previsto l'arrivo di un'altra cinquantina, un record per Vicenza perché non si era mai visto un tale incremento in così breve tempo. In città attualmente sono ospitate nelle strutture appunto del capoluogo circa 900 migranti. Una situazione che anche per Vicenza dunque è in continua evoluzione, ha spiegato Lucio Parente, vicario, prefetto vicario con delega sull'immigrazione. La prefettura attende direttive dal Ministero, ha detto. Arrivi che comunque hanno ricadute su tutto il territorio, ancora specificato Parente. Ad oggi gli attuali enti locali che hanno aperto le porte all'accoglienza sono 73 su 120, quindi c'è ancora molto da fare e rimane l'emergenza. Da Vicenza è tutto, la linea torna allo studio. Grazie Gabriella Basso. A proposito di Vicenza, fanno arrabbiare davvero in tantissimi ed è un diluvio di insulti sui social per quegli scatti di un Gianni Zonin sereno che fa shopping insieme alla moglie in via Monte Napoleone. È bufera dopo gli scatti rubati di un Gianni Zonin serenamente impegnato nello shopping milanese con la moglie, niente meno che in via Monte Napoleone, la strada delle boutique più costose d'Italia. Il nullatenente, ex padre padrone di quella Banca Popolare di Vicenza, i cui risparmiatori sono al collasso per il crollo delle azioni, il rischio crack. Più di qualcuno in questi anni di sofferenza, visto il conto in rosso, ha scelto di togliersi la vita. Zonin invece si sarebbe tolto qualche sfizio, secondo le accuse e i tanti insulti circolati sul web, una volta pubblicati gli scatti rubati dell'ex numero 1 di BPV. Zonin che fa shopping in via Monte Napoleone, la foto di un paese in cui la magistratura non fa il suo lavoro, commenta il leader di Scelta Civica ed ex viceministro Zanetti. Tanto vale, dice, chiudere il tribunale di Vicenza.
Intanto sul fronte delle banche venete, mentre il ministro Padoan fa sapere, pare che ci sia la necessità di alcuni concorrenti per sostenere la Bad Bank, le categorie economiche scrivono una lettera di appello al governatore Luca Zaia. Il sindaco di Montebelluna invece chiede ai manager di Intesa di garantire anche il credito degli azionisti. Serve un garante, un soggetto di carattere regionale fra la nuova dirigenza e le imprese. Si mettono in quattro per lanciare l'appello al governatore del Veneto Luca Zaia, e non in quattro qualsiasi: Confartigianato, CNA, Confcommercio e Coldiretti. Una lettera appello delle categorie economiche, tema le banche venete e l'operazione Intesa. Positivo che si sia arrivati a una conclusione dopo tanta incertezza, scrivono, ma c'è bisogno di un garante per tutti i passaggi cruciali: la demarcazione tra good e bad bank, la gestione dei crediti deteriorati, la continuità di credito per le imprese oggi affidate che si trovano in sovrapposizione di finanziamenti. Gli esiti del contenzioso attuale è ancora possibile, le modalità con cui Banca Intesa intende preservare e valorizzare le caratteristiche positive degli asset che ha rilevato. Secondo le categorie il soggetto migliore è Veneto Sviluppo. Chiediamo pertanto, scrivono, che la Regione Veneto dia mandato e indicazioni conseguenti a Veneto Sviluppo per svolgere questo ruolo. Insomma, le preoccupazioni e i dubbi non mancano, e nemmeno le richieste, come a Montebelluna, dove il sindaco ha incontrato ieri il manager d'area di Intesa, Stefano Barrese, per battere su un tasto chiave: vanno garantiti anche gli azionisti. Ho chiesto a Barrese che anche Banca Intesa si faccia portavoce dell'esigenza che una parte del recupero dei crediti della cosiddetta bad bank possa essere impiegata per risarcire i soci, perché la Banca Intesa avrà bisogno della fiducia anche di loro per poter sul serio operare in questo territorio. Azionisti, ovvero i più penalizzati della situazione, quelli che venerdì a Vicenza sono pronti a scendere in piazza per una manifestazione di protesta, coloro che potrebbero replicare i gesti eclatanti come quello dei fratelli Fagan a Montebelluna, o peggio. Spero proprio di no. Per quanto gravi siano le difficoltà, la vita deve venire prima di qualsiasi altra considerazione, prima anche dei soldi perduti. Ora nel Veronese, il sequestro di 2 milioni di euro in beni ad un consulente finanziario ha truffato i suoi clienti con uno scopo ben preciso. 5 milioni sottratti dai conti correnti dei clienti e usati spesso per fare scommesse. L'accusa pesantissima vede nel mirino il consulente finanziario di un importante istituto di credito di San Giovanni Lupatoto. E ora la Guardia di Finanza di Verona ha dato esecuzione a un provvedimento di sequestro preventivo per 2 milioni di euro di beni nell'ambito dell'inchiesta sull'appropriazione indebita. Le Fiamme Gialle hanno scoperto che il denaro sottratto dal consulente prelevato in contanti veniva utilizzato anche per elevati importi per effettuare scommesse da un complice in una agenzia di Bussolengo, agenzia riconducibile a un terzo soggetto che, consapevole della identità dell'effettivo giocatore, non adempiva alle prescrizioni dettate dalla normativa antiriciclaggio. È stato l'errore che ha fatto scattare le indagini, condotte congiuntamente dalla squadra mobile della Questura di Verona, che ha ricevuto le denunce e ha svolto attività investigative finalizzate alla identificazione dei complici di altri soggetti coinvolti, mentre la Guardia di Finanza ha eseguito approfonditi accertamenti patrimoniali e finanziari per ricostruire i flussi di denaro sottratto ai clienti. Le persone coinvolte sono state ritenute responsabili di riciclaggio. A Padova invece era finito agli arresti come il re della truffa, così soprannominato. Ebbene, è evaso da casa, però proprio per compierne un'altra. Nuovi guai in arrivo per un 39enne padovano già noto per essere accusato di decine di truffe di tutti i tipi. L'uomo, ribattezzato il re delle truffe, che stava scontando una condanna agli arresti domiciliari nella sua abitazione in centro a Padova, ha pensato bene di uscire, approfittando di alcune ore di libertà al giorno che gli sono concesse, e di truffare, secondo l'inchiesta aperta a suo carico dal Tribunale di Padova, un'anziana di Abano. Uscito di casa, infatti, avrebbe puntato direttamente all'abitazione del comune termale, suonando al campanello di una donna di 82 anni che era sola in casa. Spacciandosi per un tecnico dell'acquedotto, aveva chiesto di effettuare un controllo per rilevare l'eventuale presenza di mercurio nell'acqua. Fatto entrare in casa dall'anziana, aveva detto che la procedura prevedeva di mettere denaro e gioielli custoditi in casa nel frigorifero, e così la donna aveva fatto. Poi, allontanata dalla cucina con una scusa, il falso tecnico aveva svuotato il frigo ed era fuggito con un bottino di quasi 10.000 euro. Ma i carabinieri di Abano, allertati dalla signora una volta scoperta la truffa, grazie alla descrizione sono riusciti a risalire al 39enne, ora accusato dell'ennesima truffa. Vittima ancora una volta una persona fragile che ovviamente fa più fatica a difendersi da reati così odiosi.
Ora gli attacchi degli hacker nelle ultime ore, cominciamo da Venezia. Dati di inestimabile valore sul patrimonio artistico rischiavano di andare persi per sempre. Virus informatici sempre più pericolosi per aziende e enti pubblici, anche nel nostro territorio. Colpiti nelle scorse settimane gli uffici della Soprintendenza alle Belle Arti per il Comune di Venezia. A rivelarlo la soprintendente Manuela Carpani. Il virus di probabile provenienza russa ha colpito i server dell'ente bloccandone i database per diversi giorni, criptando e rendendo quindi inaccessibili informazioni cruciali come i vincoli degli immobili veneziani. Su tutti gli schermi è comparsa la richiesta di un riscatto in denaro per sbloccare i dati. In seguito all'accaduto, la soprintendenza ha attivato un protocollo d'intesa con la Polizia Postale per aumentare il suo livello di sicurezza informatica. Venezia è un patrimonio universale, ha ricordato il questore Vito Danilo Gagliardi, ed è perciò necessario prevenire la possibilità di vedere distrutti dati di importanza mondiale. La notizia nei giorni di uno dei più imponenti attacchi informatici che abbia mai colpito l'Europa, mettendo in ginocchio anche alcune grandi aziende del Veneto. A livello comunitario l'Italia è il paese più colpito dopo l'Ucraina, da cui in queste ore è arrivato l'allarme del ministro degli esteri Pavlo Klimkin. La Russia cercherà di manipolare le elezioni politiche italiane attraverso attacchi hacker mirati. Sotto attacco anche la Maschio Gaspardo. C'è anche un'azienda padovana tra le vittime dell'attacco sferrato dagli hacker in tutto il mondo in queste ore. I computer della Maschio Gaspardo, infatti, che ha la sua sede principale a Campodarsego, azienda leader nel settore delle macchine agricole, si sono improvvisamente bloccati, diventando inutilizzabili. Immediatamente sono state fermate tutte le linee produttive regolate dai computer che l'attacco degli hacker hanno reso inservibili e subito si sono messi al lavoro i tecnici informatici interni all'azienda. La previsione è quella di riuscire a ripristinare i computer entro lunedì, ma fino a quel giorno la produzione resterà ferma. Nello stabilimento di Pordenone invece sono stati disattivati precauzionalmente alcuni sistemi informatici per valutare la situazione e programmare un pronto ripristino di tutte le funzionalità. L'azienda, 300 milioni di fatturato annuo, ha chiesto per gli operai impegnati nelle linee produttive, ovvero 250 addetti a Campodarsego, altri 150 a Cadoneghe e 250 in provincia di Pordenone, la cassa integrazione ordinaria per un paio di giorni, dopodiché le linee produttive dei 3 stabilimenti torneranno a funzionare regolarmente. Nel frattempo il personale amministrativo e commerciale ha continuato a lavorare con programmi e strumenti di emergenza. Tutti i servizi commerciali infatti sono rimasti operativi, in particolare quelli di assistenza e ricambi. Lo scopo è quello di rendere il disagio più indolore possibile. Crollavano le carte post-pay, per questo i carabinieri di Rovigo hanno denunciato a piede libero per truffa un 63enne di origine napoletana ma residente a Chieti, che era riuscito a entrare in possesso di codici di alcune carte appartenenti a un 25enne di Rovigo e un 21enne di Oristano, a un signore di Caserta e un altro di Napoli. Utilizzando appunto i codici delle carte era riuscito a trasferire del denaro sulla propria per un totale di 1.000 euro. Nell'ambito di un'altra operazione invece i carabinieri hanno denunciato sempre per truffa un 36enne e un 35enne della provincia di Rovigo che avevano posto in vendita su un sito alcuni oggetti da collezionismo, truffando una 31enne residente a Trieste che, cadendo nel tranello, aveva pagato 100 euro. Liberalizzare le droghe leggere. Spesso i nostri sforzi sono inutili, una frase che sentiamo spesso, ma questa volta arriva da un uomo in divisa, il comandante della polizia locale di Jesolo. Gli spacciatori non vanno mai dentro e se la cavano quasi sempre. Scrive così il comandante social Claudio Vanin, apprezzato numero 1 della polizia locale di Jesolo. L'uomo che dall'alto dei suoi 5.000 amici su Facebook informa in tempo reale sui fatti e le operazioni di polizia nella località turistica. Usa il suo profilo personale per dire che a questo punto sarebbe meglio liberalizzare le droghe leggere, cosa che taglierebbe di netto la rete di spaccio di piccolo calibro. Centinaia di commenti in poche ore, sintomo che la provocazione proposta lanciata da un uomo in divisa ha colto nel segno. Vero è che stupisce ancora di più proprio perché viene da un uomo di legge. Liberalizzare le droghe leggere, dice ancora, così eviteremo tanti sforzi. Intanto le squadre di soccorso alpino di San Vito e Cortina hanno ripreso in forza alle 6 le ricerche dello Skyrunner di Ravenna, del quale non si hanno più notizie da ieri attorno alle 11, quando ha chiamato la moglie dicendole che stava rientrando sul sentiero 242. Non si sa esattamente che sentieri abbia scelto l'uomo per la sua corsa, in teoria è partito verso le 7:30 da Cortina, Faloria, diretto all'Antelao. Dalla telefonata pare si sia fermato prima della ferrata per difficoltà lungo il sentiero e abbia deciso di tornare indietro. Questa mattina l'elicottero delle
l'Air Service Center convenzionato con il soccorso alpino e a bordo i tecnici di San Vito e Cortina ha sorvolato a lungo, a bassa quota il sentiero, mentre le squadre a piedi perlustravano altri tratti dell'itinerario a partire da Cortina. La compagna ha poi girato ai soccorritori una foto spedita dal cellulare del runner che continua a suonare libero almeno fino alle 11 di questa mattina. La ricognizione lungo la traccia non ha avuto però esito, l'elicottero ha sbarcato personale in quota per percorrerlo a piedi, mentre altre squadre stanno convergendo lì e attendiamo ovviamente di avere ulteriori notizie. Novità invece ci sono da Verona, adesso vediamo queste foto perché lo aveva promesso in campagna elettorale: se vinco mi taglio i capelli, così è stato, non un taglio netto in effetti ma le foto pubblicate poco fa attraverso i social dal neosindaco di Verona Federico Sboarina, niente più ciuffo grigio per il leader del centrodestra Scaligero, che ha vinto a valanga il ballottaggio con la senatrice Patrizia Bisinella, tagliando di netto, questo sì, con il passato legato a Flavio Tosi. Promessa mantenuta dunque. Intanto i veneziani invece scendono in piazza, o meglio in campo ancora, contro lo spopolamento. Il casus belli è la trasformazione di un nuovo edificio di servizi in albergo in campo Santa Maria Formosa, ma il motivo per cui migliaia di veneziani manifesteranno domenica alle 10:30 in campo dell'Arsenale è molto più ampio, come spiegano gli stessi residenti in una serie di video diffusi in rete dal gruppo 25 aprile. Monocultura turistica, veneziani che vengono cacciati via, moto ondoso per dire solo qualcuno dei problemi che abbiamo. Dobbiamo occupare Maseno per Maseno, ponte per ponte, gradino, la città è nostra. E non dobbiamo farcela portare via. Voglio io scegliere se posso vivere a Venezia o no. Vorrei dimostrare a tutti che noi veneziani ci siamo, a tutti e anche a me stessa. Tra gli ultimi schiaffi alla città, denuncia Marco Gasparinetti, la decisione dell'UNESCO di attendere ancora un anno prima di prendere provvedimenti e quella dell'assessore all'urbanistica Massimiliano De Martini di non applicare a Murano e Giudecca le restrizioni sulle nuove attività ricettive previste per Venezia. La Giudecca viene improvvisamente sottratta al regime in vigore per i sestieri per quel che concerne la regolazione urbanistica e si scopre la vocazione alberghiera della Giudecca. Le fornaci a Murano diventeranno alberghi e via due gambe amputate. Basta. La Camera di Commercio ce la stanno togliendo, ci tolgono il catasto, ci tolgono Cadidio, che era un ospizio da 8 secoli, era il luogo dove gli anziani potevano riposare godendosi la meritata vecchiaia dopo una vita di lavoro. Ci stanno togliendo tutto. È il momento, invita il militante, che i veneziani smettano di aspettare l'arrivo della cavalleria e abbiano uno scatto d'orgoglio. Da Campo dell'Arsenale per un giorno ci riprendiamo Riva Cadidio, Riva degli Schiavoni, tutti insieme, senza bandiere di partito. Vi prego, nessuna bandiera di partito, una città unita per dire che è il momento di cambiare rotta. Questo è l'ultimo treno, quello alle nostre spalle è l'ultimo treno per non finire tutti chissà dove. Bene, adesso vediamo invece queste altre immagini, perché in mattinata, intorno alle 8:30, i Vigili del Fuoco del distaccamento di Bardolino sono intervenuti a Villa Poggi ad Affi, Verona, per il salvataggio di una civetta, la vedete appena recuperata. Il piccolo rapace era rimasto intrappolato nella canna fumaria di un camino della storica villa, proprio sulla cappa che era stata chiusa dal proprietario per il momentaneo inutilizzo. Recuperato il volatile e constatato che non riportava nessuna ferita, è stato rimesso in libertà. Ci vediamo tra poco perché c'è ore 13, parliamo di pensioni insieme allo SPI CGIL di Treviso, ci saranno Luisa Del Brollo, Ugo Costantini, Lorenzo Zanatta, parliamo dunque di 14ª, di altre novità a ore 13. Questa sera 20:10 invece faremo il punto sulla pesante ondata di maltempo che ha colpito la regione e la Marca in particolar modo. Adesso a proposito le previsioni meteo per le prossime ore. Buona giornata. Locanda al glorioso Piave, cucina raffinata e prelibata a base di pesce e carne, ideale anche per banchetti e matrimoni. Tempo spiccatamente instabile sulle nostre regioni a causa del ciclone Circe. Vediamo insieme il dettaglio del 29 giugno. Sul Veneto molte nubi e piogge per tutta la giornata, sul Bellunese, localmente sul nord vicentino, sul Trevigiano e anche sul nord veneziano, più asciutto e soleggiato sul resto dei settori. Vediamo anche le temperature che risultano essere in lieve calo, massime comprese tra i 22 e i 30 gradi circa, minime sui 17-20 gradi.
Andiamo ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Rovesci e temporali diffusi per tutto il giorno, come ci mostra la nostra grafica, ma forti al mattino, specie sui settori centro-orientali in genere. Temperature massime attese intorno ai 22-27 gradi, minime sui 19-21 gradi circa. Concludiamo con uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Molte nubi ovunque, con temporali diffusi anche qui per tutta la giornata, ma più intensi al mattino. Temperature massime attese intorno ai 25-26 gradi, minime sui 20 gradi circa. Il mare sarà generalmente mosso, i venti forti da sud-ovest, localmente moderati sulla laguna di Venezia. Bene, è tutto. Grazie per la vostra attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento. Locanda al glorioso Piave, cucina raffinata e prelibata a base di pesce e carne, ideale anche per banchetti e matrimoni.